Salve tutti e bentornati in questo nuovo tutorial ragazzi, in questo nuovo video vi spiego come risolvere così il problema alla lingua italiana su The Planet Crafter. Ovviamente se te lo ritrovi con la lingua inglese, spagnolo, russo, tedesco, brasile, in questo caso è possibile modificare la sua lingua attraverso la sua cartella. Quindi in questo caso se adesso vado ad aprire The Planet Crafter, lo ritrovo in inglese. Quindi basta andare su Quit, vado direttamente su Steam, quindi dove tengo il gioco, eccolo qua, vado su Gestisci sulla rotella, vado su Proprietà, vado su Sfoglia il percorso file, vado nella cartella Planet Craft trattino basso data, vado su Plugins per 8664 ed eccolo qua il file per impostare la lingua. Ci clicco su, vado su Language, questo qua, da English, metto Italian. Una volta fatto vado su File e salvo il file, basta, chiudo qua. Una volta impostato così la lingua italiana nella sua cartella è possibile ora modificare anche la lingua nel gioco, quindi se vai su Opzioni, English, c'è Italian. Applica e chiudi, gioca, Opzioni ed esci. E avevi questo tipo di problema così si poteva risolvere attraverso la sua cartella. Se questo video ti è stato utilissimo su come modificare la lingua Planet Crafter, iscriviti, lascia like e noi ragazzi ci vediamo ad un prossimo tutorial. Ciao.